Il sole sia con voi. Altra puntata di Ve lo dico io, rubrichetta fra il serio e il faceto per il recupero della lingua siciliana. Oggi vi parlerò di una parola che sentivo spesso da bambino perché mi riguardava quando correvo. Oh, abbadduttolio! Proprio di abbadduttolio vi voglio dire, voce del verbo abbadduttoliare, che significa avvolgersi, appallottolarsi. Quindi quando un bambino cade rovinosamente correndo perché ha un pacchione, attenzione, nella Sicilia occidentale pacchione significa ciccione, come ero io e come sono praticamente adesso, ma come ero da bambino. Mentre altro significato più piacevole ha nella parte orientale della Sicilia. Dicevo, quando un bambino ciccione cadeva abbadduttoliava, cioè rotolava come una palla. Ma perché oggi è diverso? Sì, perché del termine, come di tanti altri, se ne è perso il ricordo, l'uso, il significato si è completamente dimenticato. Quindi noi tentiamo, come per altre cose che abbiamo fatto, di rinverdirne il ricordo. Quindi proseguiamo con abbadduttoliata, che però non significa rotolata, ma significa azzuffamento. Perciò abbadduttoliatedda significa piccola zuffa, abbadduttoliatuna significa grande zuffa, una zuffa di grandi proporzioni. Oggi però si usa di più a sciarra, ma come sapete la pronuncia delle parole varia da provincia a provincia e a Palermo anche da rione a rione. Infatti un giorno ero alla Calza, dove dicono scerra, e entrai in un bar e avendo ordinato uno sherry col ghiaccio mi sono sentito apostrofato: signor Civelletto, domando scusa, io però hai visto sherry chi mano, sherry chi cotiedi, sherry a coi pi spegni, ma sherry con ghiaccio non ne hai visto mai.